il pianto dei bambini. Un giorno qualcuno ti ha dato la vita, un accoppiamento frutto di un amore cosciente o di una momentanea passione, ha portato al tuo concepimento, ma nessuno ha chiesto il tuo permesso per venire al mondo. Nel ventre materno ti cullavi, mentre l'abbraccio della vita aspettavi. E dopo 9 mesi, istintivamente sfuggivi alla morte e facevi strada veloce giù per il canale uterino, lottando per nascere, coraggioso bambino. Ma non era finita. Un pianto disperato apriva i tuoi polmoni e con il respiro iniziava la tua vita, sempre accompagnata da quel pianto e da quel respiro che un giorno cesserà. Nessuno ti aveva insegnato a farlo, sapevi già. Non so se quel tuo primo vagito sia stato un istintivo grido di dolore o di gioia, ma di dover affrontare la vita subito hai capito. Tu non hai un passato, c'è in te una innocenza che ti rende sereno e l'odore della mamma ti conduce al suo seno. Non c'è alcun fiore in nessun giardino del mondo bello come un bambino avvinghiato al seno materno. Nel cielo ci sono stelle splendenti, sul fondo dei mari perle meravigliose, ma la bellezza del mondo è nella tua innocenza che genera un amore profondo. L'innocenza è sempre alla ricerca di qualcosa, di ciò che è pieno di luce, di pace, di serenità. Ha qualcosa di incredibile, di interiore e di segreto, ma ricolmo di tranquillità e il suo amore non conosce confini. Come la primavera non preferisce prati, alberi, fiori o giardini. E allora, bimbo innocente sogna, finché dura, che la vita sarà un bel sogno che si avvera. Quando sarai più grande crederai nei sogni, nella fantasia, sarai incantato dalla bellezza delle farfalle e degli uccelli nei cieli, dalla bellezza delle acque cristalline che riflettono i fiori, dal fascino degli scoiattoli che felici giocano sugli alberi. Sentirai il sapore della tua libertà nei tuoi giochi infiniti, nelle tue corse sui prati, fra i boschi, in un bagno nel fiume vicino, in un fiore raccolto, una farfalla sfiorata, nel canto di un uccellino. Un mondo di melodie, colore, fantasie, pieno d'amore, di purezza, di innocenza. Ma con i tuoi sogni più belli non potrai cambiare la realtà dell'esistenza. Babbi Natale, befane, gnomi, orchi, cavoli, cicogne. Sembra che gli adulti